Siamo con Clodovaldo Ruffato. Ecco, nelle prossime settimane si discuterà in Consiglio regionale del futuro della sanità veneta. In previsione il progetto Azienda Zero, cosa ne pensa? Questo è un progetto logicamente che va valutato attentamente perché stravolge quello che è la sanità regionale. Credo che non siano sufficienti i quarti d'ora dati a ogni singolo presidente di conferenza dei sindaci delle varie ULSS, perché sarebbe una riforma importantissima. Viene delegata una sola persona per la gestione dell'intera sanità del Veneto, il cui bilancio è il 75% del bilancio regionale, 8 miliardi e mezzo circa, ma soprattutto si vuole capire come verranno rappresentati i territori, come soprattutto verrà gestito il sociale. Ci sono su questo progetto di legge molti interrogativi, non lo dico io solamente, ma l'hanno detto appunto i presidenti delle conferenze dei sindaci che hanno partecipato e sono andati in 5ª commissione per le audizioni. Su questo se ne sta discutendo a Padova con gli altri esponenti del Consiglio regionale. Noi come Associazione Realtà Veneta, di cui io faccio parte, abbiamo organizzato questo dibattito, questo incontro, invitando tutte le forze politiche appunto per cercare di capire dove mira il progetto di legge, ma soprattutto perché ci sia un confronto serio, aperto, senza trovarci poi le cose fatte velocemente. Se pensiamo che per approvare il piano regionale sociosanitario circa 3 anni fa, e il piano è stato fatto dopo 20 anni dal piano precedente, siamo andati avanti parecchio tempo in discussioni, confronti, movimentazioni di quello che è la società civile, delle rappresentanze economiche, amministrative e quant'altro. Io non credo che questo si possa fare così in 2, 4, semplicemente con 2 o 3 riunioni della commissione preposta.